5, 4, 3, 2, 1 e vai 50, destra 3 più, in sinistra 4, per destra 3 chiude, in sinistra 6, 100 coperti sinistra 4, per destra 4 si, in sinistra 5, 50, destra 5 lunga, in sinistra 5, 50, e sinistra 5, per destra 4, per accenno sinistro e al cartello, sinistra 3 più, sporca, per sinistra 3 più, 30, sinistra 4 si, 50, e tornante sinistro, 30 destra 2, sporca, tieni, 30, destra 3 più, sporca, 20, e tornante destro, sinistra 3, chiude 2 più, lunga, 50 sinistri, e accenno destro, in destra 2 più, 1, 2 più, 1, in accenno sinistro, 50, sinistra 4, 50, e sinistra 6, per destra 3 più, 50 coperti, non so, 100, sinistra 5, diventa 4 più, subito, destra 3 più, tieni, occhio al sole, in sinistra 5, sinistra 3 più, tieni, sinistra 5, per destra 5, 100 sinistri, e accenno destro, in sinistra 4 più, per sinistra 3 più, in destra 3 più, no, per sinistra 4 meno, apre, 50, destra 3 meno, sì, in sinistra 3 più, lunga, apre, 50, destra 3 sconnesso, per destra 3 più, lunga, sinistra, in destra 3 meno, per sinistra 5, e all'incrocio 6 a destra, in accenno sinistro sconnesso, in accenno destro, 40, e destra 3 più, taglia, sudosso, sinistra 3, e subito, destra 1, inizia lo sterrato, sinistra 2, 40, sinistra 2, lunga, in destra 3, esce, basta, destra 3, 50 sconnessi, sinistra 5 più, lunga, e 100, dai, che finito, destra 3, diventa 2, lunga, per, diventa 2, lunga, per, alla cappella, attenzione, destra 2, salta, sporca, per, sinistra 3 meno, sporca, lunga, 30, sinistra 3, sporca, in, attenzione alla staccata, in versione sinistra, c'è la ghiaia, 100, accenno destro, wow, in, sinistra 2 più, no, terra, destra 5, sì, 50, destra 3, chiude 2 più, in, sinistra 2 più, 2 tempi, 2 più, 2 tempi, in, destra 3 più, in, destra 2, per, sinistra 2 più, in, destra 5, per, sinistra 5, in, destra 3 più, e subito sinistra 4 più, in, attenzione, destra 5, compressione, 100, stai a sinistra, destra 4 più, lunga, no, 30, e destra 4, sì, in, sinistra 4 più, 100, sconnessi, destra 5, sì, in, sinistra 4 più, 30, sinistra 5, 30, e sinistra 4 più, 150, parte dietro, una roba, sì, accenno sinistro, 100, e sinistra 5, per, destra 4, no, in, sinistra 4 più, per, destra 4 più, 150, e stacca dritto, in versione sinistra, stacca dritto in versione sinistra, accenno sinistro, subito tornante sinistro, per tornante sinistro, 30, sinistra 5, per destra 6, in, tornante sinistro, per tornante destro, 500, sconnessi, e occhio alla staccata, mi raccomando, occhio alla staccata, tornante sinistro, subito tornante sinistro, per destra 5, in, accenno sinistro, 100, e destra 5, 50, destra 3 chiude, no, sporca, in, tornante sinistro, sporco, 50, tornante sinistro, sporco, 50, destra 3 chiude, no, subito, tornante sinistro, scivola, in, accenno sinistro, 50, e sinistra 4 più, in, tornante sinistro, 100, da!